La madre Ti tengo per mano, andiamo lontano E più s'alza il vento, e più noi corriamo, insieme e per sempre Ormai sembra strano Allenti la presa Resto a guardare, con gli occhi tristi, ma il cuore felice Sei tu, parte di me Che volerai in questo mondo, sospinto da te A Giulia, 24 agosto 2016 Delicata manina che giochi sul mio petto Sguardo gioioso, che felice rende all'anima Strappata alla vita Ora sanguinano gli occhi, ma soprattutto il cuore Straziante il tormento in quel terribile grigiore Il vento soffia, e con sé 291 porta Tutto crolla sotto un cupo cielo Ma c'è di ovunque, grida d'angoscia Improvviso, il silenzio In duemila restano, pover anime Domanda il prete E ora che si fa? Un desiderio Un pensiero Con una nota Una speranza Una piccola luce, un po' di pace Li salvi da un inimmaginabile e lacerante dolore Grazie a tutti Grazie a tutti